Eccoci ragazzi, benvenuti a tutti dallo chef ragazzi. Siamo tornati dopo un po' di assenza, ma giustificato o no, ma sapete che il canale è un optional per me, quindi ho centrato la telecamera un di più perché ho usato tre piedi. Andiamo a prendere il formaggio oggi, una bella spaghettata alla matriciana ragazzi, una bella birra con rotto libro, quindi volevo avvertire che il video presenterà Rutti, quindi se vi dà fastidio non proseguite e cambiate canale, che ci sono diversi canali in uscita. Qui andiamo ad amalgamare bene, mangiamo in padella perché ci fa un po' camper, che un po' ci manca, quello sicuramente, e prossimamente spero di tornare dopo averlo sistemato. E dal 26 ragazzi, dal nuovo decreto del non so Acquaroli, Draghi, Speranza e compagnia, torneremo zona gialla. Quindi, però questa storia dei ristoranti ancora non si è capito una mazza, perché niente, oggi questo è un video da quattro chiacchiere così. Online già starà caricando, sarà penso anche online, e il video di quanto si guadagna con Deliveroo, che ormai ne sono parte e non so se proseguirà come lavoro. Che abbiamo il cellulare, abbiamo anche fatto lo smartphone, uno dice pensa a fatti i soldi, invece no. Una buona birra che non va giù da un vicino di casa. Ci vorrebbe il pecorino, ma io ho preso il formaggio normale, parmigiano reggiano, era pure in offerta. E ecco qua ragazzi, a pranzo con lo chef un pardetti, che cotti saranno qua poetti. Saluto tutti i miei followers. Vai con la nevicata di formaggio. Oggi ho fatto solo colazione, dopo mi sono tenuto leggero e quindi recuperiamo a pranzo. In Cina ho visto che aveva molto uno dice questo magna e discorre maleducazione. In Cina sono i mukbang, gli ASMR. Ecco qua, ci versiamo un po' di birozza. Questa è bionda, stranamente, stiamo prendendo rossa, ma dato che l'ho assaggiata già ieri un po', so che è leggera e quindi buon appetito. Saluto con grande cuore Giuseppe Pesta anche la merda, perché mi ha dedicato un video con un bel collage di miei rutti, e il prossimo che arriverà, che penso arriverà di rutto, è dedicato col cuore a lui. Vediamo tanto nel mente. Dopo la carbonara ragazzi, dato che non riesco più a digerire l'uovo, sono diventato un king della matriciana, senza avanti e senza infamia. Tutto sempre con i miei prodotti, sta tutti i prodotti. Io uso sempre un guanciale delle marche, pomodoro Mutti, datterino, pasta de cecco spaghettoni, perché mantiene la cottura, ci andrebbe anche peperoncino e pecorino, ma ultimamente anche piccante come la cioccolata ho dovuto togliere dall'alimentazione perché mi dà fastidio. Tanto vediamo online se il video è caricato, ma se vi può interessare, intanto un video per quattro chiacchiere. Mi ha appena pagato YouTube 100 euro ragazzi. Qualcuno vede i video e quindi vengo monetizzato. Si potrebbe ampliare questa monetizzazione, ma dovrei dedicarci più tempo.
ma ho altri progetti. Allora, i tuoi video, vediamo un po' se... Sì che è online, già ci sono 4 visualizzazioni. Salutiamo anche il bro Campergiama che sta cercando, no, già ha svoltato al tempo suo andando a vivere in camper. Adesso invece non vi spoilerò niente, sta cambiando vita e ha preso il traghetto, non so che destinazione. Seguitelo sul suo canale. Ha consegnato pizza per 2 anni, ha detto. Adesso vuole cambiare e vedremo. Perché il punto di domanda che mi faccio io, come tanti altri penso, il full timer, quello che va via in camper, tutto sta alla domanda, ma sti soldi e il lavoro come fa? È tutto lì, eh. Tutto lì, la mia domanda. Perché penso, scusate, aria rotto, eh. Dicevo che fa tutto, vive nel camper come una mini casa, bisogna adattarsi dopo tutte le cose. Io non, solo con altri video ho visto, però caricare l'acqua, il gas, scaricare la pupù, qualche lavoretto qua e là, però al finale uno dice il lavoro. Io ti dico, da ignorante che sono, la prima cosa che mi potrebbe venire in mente è sì, fare siti internet. Però dovresti avere già un pacchetto di clienti che ti porti i video. Col canale pure qualcosa ci tiri su. Per il resto è molto da valutare. Tanto di cappello a tutti chi che riesce. Ragazzi, di che si può parlare? Non è che c'è una scaletta, calcio dei rutti. Ragazzi, vi dico sta birra, va via liscia, anzi, è pure finita. Ormai ce la spariamo tutta. Eccola là. È una birra la o ta, oh? No, Trappist. Senti, Trappist. Ragazzi, 6 gradi e mezzo. Normale. Oggi ragazzi del canale tra i prossimi video sicuramente quella della smart, ovvero da cui quanto fa una smart con un pieno, anche vivere 24 ore in smart, vivere, stare. C'è un video che hanno fatto in pochi e mi incuriosiva, non è niente di eccezionale, però adesso magari col 26 che ti puoi spostare tutto il resto si potrebbe pure provare come esperienza. In mezzo ci intreccio pure il delirio.
Ho mischiato due guanciali qui dentro. Uno con le Marche, un altro invece di Roma. Come ha portato mia sorella. Veramente good. Qui avevo molto appetito, quindi questi 4 etti scarsi ce li abbiamo spazzolati. È partito qualcosa. Un trancio di spaghetto. Facciamo qualche saluto, dai. Facciamo qualche saluto che vi... Vediamo da qui. Ah, siamo a 2310 iscritti, non lo sapevo, ecco. Ho anche messo il discorso degli abbonati, ma forse quello è un progetto futuro. Vorrei fare dei corsi per vendere online con eBay, ma tutto da valutare. Cioè abbiamo proprio dei commenti. Salutiamo Daniele che mi scrive Tronci. Tanto sarebbe Tronchi, però uguale. Cioè semplice. Tronchin, per chi non lo sa, Tronchi è per il cognome che viene dalle superiori, mi hanno deformato e adesso ha preso Tronchi. Cin per quelli di San Marino, perché brindavo sempre Cin Cin, da lì Tronchi Cin. E me lo portavo sempre dietro. Ah, che miseria. Causa. Dicevo, se volevo fare qualche saluto. Vabbè, qui abbiamo Camper Giama, sempre top. Giuseppante, che è un'alternativa di pasta all'aperta, mi sa. Able, salutiamo Able. Salutiamo anche Mike Morris. Abbiamo Giuseppe Palermo, Fulvio Samarez, Magotman 1 Colombo, Mario Rossi, poi vediamo se ci sono altri, Alfredo e Pippo Pigrizia. Vediamo se troviamo altri da salutare. Qui troviamo sicuro. Tranquillissimi. Vediamo. Sì. Un nuovo follower, Davide Aliotta. Salutiamo Davide Aliotta, mio nuovo follower. Qui lo spaghetto al termine. Salutiamo anche Honda VFR. Tonino Camioncino, che non è male. Grandi Tony Trasport, che lo devo beccare una volta d'estate. Piero Palazzo, Franco, che è sì nomi tutti doppi. Vincenzo Ippolito e vediamo un po'. È così. Devo dare la dritta pure. Questi occhiali come questi ci sono altri 3-4 paia, che come sapete è calato un grado,
Poi no, ma qui me l'aspettavo veramente. Con il link in descrizione, qualcuno ha comprato gli occhiali, si è affiliato a me e ho ricevuto quasi 20 e 18 euro, qualcosa da PayPal come rivenditore della zona per questi occhiali. Dovrei impegnarci di più su sta storia degli occhiali perché si rutta. Perché con poco ci potrebbe essere un guadagno. Sono occhiali by Firmo dalla Cina, arrivano con corriere TNT, manco 2 settimane, no, 10 giorni dai, più o meno. Soddisfatti poi rimborsati e mi sono trovato bene. Io manca un grado, però con diverse montature ho speso una roba da 20 euro neanche. Occhiali, lente e tutto, stavo a parlare di trasporto. A me ti costa più il trasporto che gli occhiali. Metti conto pure che anche un paio di occhiali ci ho avuto gratis perché grazie a qualcuno di voi mi sono riaffiliato. Ragazzi, il pasto è finito, ho armato il sugo, sarebbe da farsi una scarpetta, ma sono a posto così. So ci mangiamo 2 pistacchi volanti. Pistacchi ragazzi, stanno sempre, io ormai non ne posso fare meno, costano una cifra esorbitante. Però, eccoli qua, ce li sparavo. Ora prendo qualche recipiente perché sennò qui fa un macello. Ecco qua, pezzo di cartone rimediato, è rotto sempre in canna. Pistacchi raga è una delle cose che fa paura, perché dicevo non basta mai, quelle robe mangeresti a quintalate. C'era una molletta da 6 parti ma boh, eppure sono tutto ordinato, non so perché. Ecco qua la molletta. E nel mentre vi faccio pure un bel tutorial come mangiare i pistacchi. Voi dice c'è un tutorial per mangiare i pistacchi, e invece sì, perché a pistacchio quelle che trovi già aperte le apri così a mano. Dopo quelle un po' più mascalzone, tipo questa, vi faccio vedere qua, diceva il spacco è piccolo, si prende il guscio di una già aperta, questa qua, lo faccio vedere in diretto così, si infila qui in mezzo e si dà un bel giro, tac, e si apre. Che dritto ho guardato? Infatti eccole qua, tac, e si apre. Su YouTube intanto abbiamo un paio di commenti. Carburante, mi dicono il carburante, vediamo un po'. Di carburante quanto avrai speso? Dipende. Vi domandavo sul video delle consegne. Con la Smart che fa 22 con litro più o meno. Dipende. C'è serate che fai 20 km come serate che ne fai 50. Io penso che il weekend farà 50 km più il contegno e contiamo, non so,
200 km? 200 km 10 euro. So, fa un pieno intero. Che faccio 400 km. Se vede bene tutto 200 km, cioè fai 10 euro, 20, to? 20 un pieno. $400 km mette, un pieno. E mo gli rispondo a Daniele. Niente, già il video c'ha 13 visualizzazioni. Il prossimo andiamo a caricare a questo. Ragazzi, altri discorsi non saprei. Da parte ragazzi, la storia del delivery per me è un po', ma no che mi ha salvato, però è conosciuto persone nuove. Ciao, sta a casa al divano e facevo il solito lavoro. Con il delivery un po' puoi uscire, non stai chiuso a casa. Dovrei riprendere il discorso palestra che è un po' sistematico con questa storia del lockdown. Ho venduto pure anche qualche attrezzo. E niente ragazzi, hai saluto perché mi sa che sta andando sulla botta di birra. Ancora di chissà cosa. Cos'è? Mezzogiorno e 40. Pomeriggio facciamo un po' di siesta ragazzi perché stasera per la prima volta c'ho il turno fino alle 22. Staremo a vedere. Un saluto ragazzi dello chef. E caccio un altro lutto, almeno siete contenti. Un po' fiacco. Ho aggredito tutto, grazie di tutto e iscrivetevi al mio canale che ve lo lascio in descrizione, non è vero un cavolo. Vabbè. Magari domani qualcosa scapperà fuori dal suo canale, che te lo dico. Ciao Tony. Ciao Tony. Bevo pure un bel caffè. Tabella regia.